Al Museo del Vino di Salabaganza si può osservare, dipinta su un muro, la riproduzione di una targa dai curiosi caratteri lattini. Il vino entrava nella dieta dei monaci regolarmente, perché aveva una funzione importante nell'alimentazione e nelle calorie quotidiane. E c'è un fatto abbastanza curioso, sempre legato al vino e legato al monastero di San Giovanni. Giovanni, primo abate del monastero vissuto sul finire del X secolo, riceve, secondo le cronache della sua vita, una fiaschetta di vino pregiato in dono. Il sant'uomo lo vuole condividere con tutti i suoi confratelli che in quel momento sono riuniti nel refettorio, per cui se ne versa un calice e passa di mano in mano la fiaschetta a tutti e quindici i monaci che sono presenti a tavola. Alla fine del giro la fiaschetta è miracolosamente intatta e il miracolo del vino viene documentato da un dipinto, disegnato dal pittore bolognese Taruffi nel Seicento e oggi appeso nella cappella dedicata proprio a San Giovanni Abate. A ricordarci come il vino è una gioia che va sempre condivisa e a raccontarci una delle innumerevoli storie che si trovano all'interno del nostro museo del vino. Ma vi è un secondo miracolo del vino raccontato da un documento esposto al museo. È il 24 novembre del 1636. La Madonna di Fontanellato è a Parma esposta nella chiesa di San Pietro, quella chiesa che un tempo chiudeva il quartile principale della Pilotti. Le monache agostiniane di Parma scoprono che il vino conservato in tutte le botti della loro vasta cantina si sta intorbidendo e sta andando in aceto. Allora pregano la Vergine di Fontanellato, recitano cento avemarie tutta la notte e la mattina dopo spillando il vino scoprono che è tutto sanissimo, chiaro e bello come un rubino, come recita la relazione del miracolo conservata nell'archivio vescovile di Parma. Anche se oggi questi miracoli del vino ci lasciano un po' perplessi, testimoniano comunque l'importanza della vite e del vino nell'alimentazione, nella celebrazione degli uffici liturgici e anche nell'economia dei grandi monasteri.